Se ti senti vacillare la fede per la violenza della tempesta, calmati. Dio ti guarda. Se ogni cosa che passa cade nel nulla senza più tornare, calmati. Dio rimane. Se il tuo cuore è agitato e impreda la tristezza, calmati. Dio ti perdona. Se la morte ti spaventa e temi il mistero e l'ombra del sonno notturno, calmati. Dio risveglia. Dio ci ascolta quando nulla risponde e con noi quando ci crediamo soli, ci ama quando ci abbandona.